Reversibilità di Charbaudelaire Angelo, pieno di gaiezza, conosci l'angoscia, conosci la vergogna, i rimorsi, i singhiozzi e la noia, conosci i vaghi terrori di notti terribili che comprimono il cuore come carta spiegazzata. Angelo, pieno di gaiezza, conosci l'angoscia, Angelo, pieno di bontà, conosci l'odio, conosci i pugni stretti nell'ombra e le lacrime di fiele con la vendetta che batte l'infernale adunata e si fa condottiera delle nostre facoltà. Angelo, pieno di bontà, conosci l'odio. Angelo, pieno di salute, conosci le febbri, se ne vanno come esuli cercando il raro sole lungo gli alti muri dell'ospedale smorto con il piede strascinato e le labbra tremanti. Angelo, pieno di salute, conosci le febbri. Angelo, pieno di bellezza, conosci le rughe, conosci la paura di invecchiare e il tormento odioso di leggere il segreto orrore della devozione in occhi nei quali a lungo i nostri avidi bevero. Angelo, pieno di bellezza, conosci le rughe. Angelo, pieno di felicità, gioia e splendore. Davide, morendo, avrebbe certo chiesto forza alle emanazioni del tuo corpo d'incanto, ma solo le preghiere io ti imploro. Angelo mio, angelo pieno di felicità, gioia e splendore.